Bene ragazzi, benvenuti sul canale. Oggi andiamo a vedere come sostituire una memoria RAM, un bancalino da 8 GB da aggiungere alla memoria che già abbiamo sul nostro portatile. Sono delle Crucial, come detto, delle 8 GB DDR4 da 2133 MHz sul nostro Asus. Andiamo allora a vedere come si fa. Allora adesso procediamo svitando la vite del cassettino. Eccoci qui, solleviamo il cassettino. Bene, prendiamo il nostro bancalino, inseriamo con un angolo di circa 30 gradi il nostro bancaletto di RAM, facciamolo scorrere all'interno e poi premiamo giù. Ecco, avete sentito il click? È stata presa dal meccanismo e adesso andiamo a accendere il computer. Bene, eccoci. Allora andiamo a vedere il nostro sistema. Allora, ricordiamo che la RAM installata all'inizio era di 4 GB, aggiungendo appunto gli 8 appena montati dovremmo avere un totale di circa 12 GB di RAM. Un attimo solo. Eccolo qui. Come potete vedere, RAM installata 12 GB, quindi mission in compiuta. Per qualsiasi domanda o dubbio non esitate a scrivermi nei commenti. Ciao ragazzi, alla prossima!